Calcino? Calcino? Attacchino? Oh silenzio! Oooooooo! Tard gedaan! Lotta cosa sucula non faccio. Titolo! Titolo è, che squaltra?! Che squadra! Che squadra! Che squadra! Eeeehhhhhhhhhhh! Buttare 넣òlave! la mia amore con te io ho avuto la carriera io ho fatto dire che carlo e mi presento la regola per la parola la regola la regola ma per la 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 sarca sa ecco ecco s la i da pappo, vi preannuncio che non ho doti come la potessa Saffo, ma sono qui per narrare gesta di grandi eroi, e fuori dal campo sono un branco di buoi. La squadra è composta da gente di tutte le età, la differenza tra più grande e più piccolo è la metà. Se chi trova l'allenamento va a ballare, se chi torna a casa dei figli ha la lattana. Ci sono i miscaroli che pesa 80 kg e altri 120 kg, e questa è la vostra eccezione a gridare ai 4.20, ci sono i li o il terno che a mangiare non si tirano indietro, ma c'è Marino che ha tutte e chiederti dietro. Marino! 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 grazie! Marino! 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 No, io la voglio? Marino! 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 Mörung! Ciao! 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 Abbiamo Gianluca! Che con i tuoi capelli ti aprono le danze! Invece quando diventa Riccardo non finisce di sperare Riccardo! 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 Oh la voglio, la voglio eh! Ciao Luca, buona ciao Luca! Giappello! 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 Bicera! Giappello! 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 Lascia a me! Questo che mi ha nominato! I nostri grandi e possenti piloni sono Baleo e il Bue che fanno a gara che fa più panchina dentro il Bue! Mueh! Buuuue! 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 Oh, con una mano eh! Ma mia è bareo! Aspetta, parlo con il palazzo! Com'è stato? Buon anno a me, buon anno a me! Cambio per parazza! Buuuuuh! Buuuuh! C'è il conzo che a forse che bab parla egiziano! E c'è chi con i suoi, scusi signore, è nostro mediano! Buon anno a me! Simone! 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 Signore devo guidare! Buon anno a me! Deve cacamo! Bravo cacamo! Buon anno a me! Ma che ha stato permesso di... Ma che ha stato permesso di prestatelo? Sì! Colonna portante è Leo, con i suoi chili accumulati negli anni... Ma attenzione è facile scambiarlo con Giovanni! Lbinninninninninninninninninninninn!!! Lbinninninninninninninninninninninninninninninninninninninninninninninninninninninninn! c'è caccavo con la sua politica che dolce fa niente e il pagnotta che deve red bull no caccavo pagnotta! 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 eeeh! non beve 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 caccavo pure caccavo caccavo mortacci sua c'ho tre volte che beve pavola schia beve pure per me non si offenda a chi non è stato citato perchè è ancora lungo il campionato forse non saremo primi e non siamo dei grandi campioni ma nessuno potrà dire che la rugby di fiume non ha i coglioni aaaa� caccavo! noこう Phot�� Adesso è un pastesimo! Cacchamo! No, cacchamo no, cacchamo no!